O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre nei secoli dei secoli. Amen. Alleluia. Glorioso e potente, Signore, che alterni i ritmi del tempo, irradi di luce il mattino e accendi di fuochi il meriggio, tu placa le tristi contese, estingui la fiamma dell'ira, infondi vigore alle membra, ai cuori concedi la pace. Sia gloria al Padre ed al Figlio, sia onore al Santo Spirito, all'unico e trino Signore sia lode nei secoli eterni. Amen. La Tua mano mi salvi, o Signore, ho scelto le Tue vie. Giunga il mio grido fino a Te, Signore, fammi comprendere secondo la Tua parola. Venga al Tuo volto la mia supplica, salvami secondo la Tua promessa. Scaturisca dalle mie labbra la Tua lode, poiché mi insegni i Tuoi voleri. La mia lingua canti le Tue parole, perché sono giusti tutti i Tuoi comandamenti. Mi venga in aiuto la Tua mano, poiché ho scelto i Tuoi precetti. Desidero la Tua salvezza, Signore, e la Tua legge è tutta la mia gioia. Possa io vivere e darti lode, mi aiutino i Tuoi giudizi. Come pecora smarrita vado errando, cerca il Tuo servo, perché non ho dimenticato i Tuoi comandamenti. La Tua mano mi salvi, o Signore, ho scelto le Tue vie, il Tuo regno, o Dio, nei secoli dei secoli. E fonde il mio cuore liete parole. Io canto al Re il mio poema. La mia lingua è stilo di scriba veloce. Tu sei il più bello tra i figli dell'uomo. Sulle Tue labbra è diffusa la grazia. Ti ha benedetto Dio per sempre. Cingi, prode, la spada al Tuo fianco. Nello splendore della Tua maestà ti arrida la sorte. Avanza per la verità, l'amitezza e la giustizia. La Tua destra ti mostri prodigi. Le Tue frecce acute colpiscono al cuore i Tuoi nemici. Sotto di Te cadono i popoli. Il Tuo trono, Dio, dura per sempre. È scettro giusto lo scettro del Tuo regno. Ami la giustizia e l'impietà detesti. Dio, il Tuo Dio, ti ha consacrato con olio di letizia, a preferenza dei Tuoi eguali.